Il canto a tenore è patrimonio immateriale dell'umanità al Festival di Sanremo per la serata cover. I tenores di Bitti, Remunno e Locu, si sono esibiti sul palco dell'Ariston insieme a Mahmoud per interpretare una rivisitazione della canzone Come profondo il mare di Lucio Dalla. Il cantante Mahmoud, in gara per la 74esima edizione del Festival della canzone italiana, ha voluto dedicare la canzone sia alla Sardegna che a sua mamma, originaria di Orosei. Il mare, ha dichiarato Mahmoud in un'intervista a Radio Italia, ha per me tanti significati, oltre alla libertà, rappresenta anche la mia casa e le mie origini. E il mare è stato rievocato anche nelle strofe iniziali, cantate dalla voce di Dino Ruiu, dalla mezza voce di Andrea Sella, dalla contra di Pierluigi Giorno e dal basso di Mario Pira. Un'opera d'arte che ha unito più stili musicali per omaggiare con grande sensibilità ed educazione, uno dei più grandi cantautori della musica italiana e per celebrare la tradizione di un'isola che sulla somma dell'Oceano Violento riesce ad affrontare le acque più feroci.